Oh, ma che bordello è sta città? È pieno di gente. Per niente turistica, questo dove sono io. Sì, vabbè, va a cagare, va. È pieno. Non è assolutamente una bella cosa. Bisogna essere low cost dalla testa ai piedi. Perché Londra, ragazzi, sì, è cara, molto, molto cara. Però, ragazzi, non dimenticatevi che siete nel canale in cui le cose costose si fanno solo se regalate, scroccate o a prezzi assurdi. Quindi arrivati a questo punto, signori, buongiorno da un Dime Fabio con gli occhiali e benvenuti nel Regno Unito, benvenuti a Londra per la mia prima volta, una delle città più turistiche di tutto il mondo. Ma ragazzi, su Dime Fabio, sì, ok che io prediligo il non turistico, però cioè concedetemi anche di portarvi video in posti abbastanza semplici, però comunque nel mio stile, perché non è sempre possibile l'esotico, il marcio e questo e quello. Insomma, il mondo è bello perché è vario, ma soprattutto tranquillo perché ho già prenotato roba veramente top, succulenta, esclusiva, che non si vede tutti i giorni in rete. Quindi ci tenevo a dirvi che ogni tanto comunque i video a vedere le città, a conoscere i posti un po' più turistici, itinerari, top giorni, ci stanno sempre. E ve ne ho programmati un po' perché comunque questo viaggetto qui non l'ho fatto di recente, ma l'ho fatto a maggio, appena stava venendo fuori l'estate. E come avete letto dal titolo, potete prendere questo video come itinerario possibile di 4 giorni a Londra nel modo più low cost possibile. 0 mezzi pubblici presi. Sì, ma che tempo del cazzo, però. 0 euro spesi per entrare in musei o robe varie. Non me ne ciao un cazzo di musei. E 0 cibo. Non vi ho portato nulla per quanto riguarda il cibo in questo video, perché tra 2 settimane ci sarà un video speciale. Quindi detto questo, mettetevi comodi, preparate il parrucchino da guardia reale. Buona visione. Signori, buongiorno e benvenuti a Londra in questa giornata bianca, uggiosa, mamma mia che schifo. Siamo a metà maggio, non ho idea di quando vedrete questo video. In Italia ci sono tipo 20-25 gradi, qua ce ne sono 10-14, infatti giubbotto invernale ancora. Non è la stagione ideale, ma ci sono veramente tanti parchi verdissimi e bellissimi qui a Londra. Se non diluvia, magari qualche minuto posso buttarmici a mangiare le mie cose economiche al supermercato, perché Londra, ragazzi, sì, è cara, molto molto cara. Però come abbiamo già visto in tanti paesi cari, riusciamo sempre a cavarsela in modo esotico, economico. Ma i taxi che tipici, tutto tipico qua. Oh, ma che bordello è sta città, è pieno di gente. Partiamo col dire, allora, qua sapete benissimo che c'è la sterlina, che 1,17 euro corrispondono a una sterlina inglese. Ci sono un bel po' di aeroporti in cui potete scendere. Io sono sceso nel più distante, a Luton, e per un po' abbiamo fatto praticamente 3/5 del viaggio, tutto quanto bello liscio, veloce. Eravamo già quasi in centro e poi un'ora e mezza di colonna dentro le viette del centro. Quanta cazzo di gente c'è in questa città. Comunque, riflettendoci, non so se è così tanto conveniente andare con i mezzi pubblici qua, perché c'è un traffico indecente, cioè forse a volte è meglio andare a piedi per salvaguardare il proprio portafoglio. Che strano questo palazzo hotel. A me l'architettura, le case tutte così molto vicine, tutte mattonate di rosso, ricordano molto Amsterdam. Ho dato un'occhiata ai prezzi di questo coso qua che vende case. Qua si parla di milioni, ragazzi, non ai livelli di Monte Carlo, però si parla di milioni. Questo è un posto da soldi. E poi comunque è pieno, ma hanno tutti quanti soldi, quindi non mi piacciono. La stazione principale è Londra Victoria e a 2 passi da là subito Buckingham Palace, dove abita il sovrano d'Inghilterra, il re, perché è una monarchia, lo sappiamo. Monumento alla vittoria, praticamente Re Carlo III c'ha tutta una città davanti a casa sua, è una piazza questa. Io mi sono prenotato un museo, perché qui i musei sono tanti e sono soprattutto gratis. Diciamo che voglio entrare in uno particolare e stiamo andando là adesso. Areo qua, Museo delle Scienze Naturali. Quello volevo vedere. Se comunque nessuno ti controlla il biglietto, puoi entrare quando vuoi, c'è una fila per donare, perché si può fare la donazione ma l'entrata è gratis, quindi non serve neanche fare il biglietto online. Comunque quelle sono le ossa, lo scheletro di un dinosauro vero, un velociraptor. Comunque ci volevo venire perché c'è di tutto veramente, ragazzi. C'è gli uccelli, c'è roba di mare, c'è roba dei pianeti, c'è roba di terra, tartarughe, dinosauri estinti, T-Rex, e poi vedete sopra di me questo è uno scheletro gigante di balena nell'entrata principale, che in realtà ci sono 2 entrate. Io sono entrato dal retro. Aragaina, il pavone, un mammut. Cioè, è assurdo veramente. Io sono affascinato da sti musei qua. A me non frega un cazzo di quadri, tutte quelle cose là. Io amo la storia, preistoria, animali. Sto posto qua è stupendo anche perché è gratis. Molto belli, quartieri ricchi appena di fianco al centro.
Sì, queste sono le macchine tipiche. Queste non so che marca siano, come si chiamano. Queste sono le macchine tipiche. A volte faccio fatica a attraversare la strada, a capire dove devo guardare, perché qua si guida nella corsia di sinistra. Ecco, abbiamo capito quanto costa più o meno una di quelle casette a schiera lungo tutti i viali del quartiere Chelsea. 2,5 milioni, se non di più. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Benvenuti a Stamford Bridge, lo stadio del Chelsea. Gli stadi a Londra dovete sapere che sono abbastanza piccoli. Alcuni sono un po' più grandi, però la maggior parte in questo paese sono più piccoli rispetto ai nostri. E la bellezza è proprio che gli spalti sono praticamente a tanto così della rimessa laterale, si è dentro il campo qua quando si guarda una partita. Però costa anche tanto vedere una partita e sfortunatamente i miei orari non coincidono con niente, quindi niente partita. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Tutte queste cose tipiche rosse comunque vedete che hanno delle scritte, ad esempio qua c'è scritto office, c'è scritto post, anche le cabine non hanno tutti gli stessi nomi. Questa è una cosa usata una volta, adesso non sono più usate, per spedire tipo la posta, per fare chiamate al telefono, per prelevare, c'è anche l'ATM, ci sono tante robe, non è tutto quanto uguale. Comunque non esistevano solo le cabine quelle classiche rosse, esistono anche quelle normali che, non so se funziona ancora. Questa può essere di sì, sai. Ragazzi, sono passate 2 ore, nel frattempo sono tornato a Victoria e sono tipo le 7 di sera. Siamo nel quartiere di Westminster. Qua poi le strisce pedonali sono diverse perché per le bici è segnato con una semplice bici, mentre quelle che da noi sono delle bici, qua sono le strisce pedonali. Beh dai, carina comunque la cattedrale di Westminster, abbazia di Westminster, ragazzi, ma io non entro dentro sti posti, sapete perché? Perché vedete, è lei, vedete? Biglietti 31,57 € per entrare qua. Anche no. E poi dietro in riva al fiume, che è il Tamigi, c'è il palazzo di Westminster. Ma anche lì non si entra. 30,37 €. Sto cazzo. Entrare qui è fare violazione di omicidio ed è considerato un'offesa e un crimine. But I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Penultima tappa della giornata, ragazzi. Con gli occhi fuori dalla testa, sono stufo agro, marzo stufo, non che faccio più. Trafalgar Square, ragazzi, non è nulla di che, c'è una gran bella piazza con sto colosso qua in mezzo. Ara e Leon. E a Traffa c'è la National Gallery, museo dei quadretti, che io non entrerò anche se è gratis, non mi interessa assolutamente nulla vedere quadri, quadretti, dipinti, cazzi ammazzi. Ragazzi, ultima tappa della giornata, siamo nella zona che avevo più hype di vedere sinceramente, perché questa è una mappa di Call of Duty Modern Warfare. La mappa si chiama Piccadilly e siamo a Piccadilly Circus, questa zona insomma di avanti e indietro dove qua la notte non esiste, ovvero non si dorme mai, tutte le ore del giorno c'è il disastro di gente, c'è un sacco di roba veramente, c'è quel display là, mi piace veramente tantissimo, ti dà vita a questo posto qua, c'è gente che canta, che suona, è bellissimo con tutti i colori, con le luci che cambiano tutti quanti sui palazzi, clamoroso sto posto. Ah, la Buckingham de notte, anzi col cielo bianco, che schifo, col mio muso tutto quanto da personaggio da sbloccare. Ci vediamo domani. The next morning. Oggi a Londra parecchia gente in giro. Questo qui dietro di me abita su una tenda qua, un barbone, vabbè, e c'è il sole. Stiamo andando in ostello, è quasi mezzogiorno, poi è ora di mangiare. Abbiamo ancora tanto da vedere di questa città. Oh mamma mia, Morino, guarda chi c'è qua, c'è Morino. Aereo qua, ragazzi, 21 sterline a notte per andare 2 notti, è tra i più economici della zona e anche tra quelli messi meglio sinceramente. Siamo vicino alla stazione dei treni e dei bus, quindi bene. Beh dai, qui come a Chelsea posso dire di essere circondato da quelle casette bianche da 2,5 milioni di sterline. È già tornato nuvolo comunque, adesso andiamo a piazzarci in qualche parchetto a mangiare, anche perché ragazzi, per sopravvivere in questi posti qua, supermercati e via, robe losche, robe strane, attenzione ai prezzi perché costa veramente tanto qua il cibo. Scoiattolo, che bello! Amore, ciao! Ciao bello, no, non scappare. Anche il suo amico là dietro. Eccoli qua. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back. Oh, non so voi, ma io vado sempre a finire
nei posti dove non c'è nessuno. Poi comunque è normale parlare piano dove c'è silenzio, non c'è nessuno. Zona per niente turistica, questa dove sono io. Zero gente, super silenzio. Questo però è veramente un viale molto carino con questi alberi spogli. In my head I'm seeing, take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got it. Quanta cazzo di gente c'è qua. Comunque partono da qua i giri con la barchetta. Mi pare per un giretto sei dai 30 euro in su. Ragazzi, l'abbiamo trovato anche qua davanti del London Eye e il Busio di Londra, mamma mia. E per salire su London Eye o per la ruota panoramica 40 bombe. Indecente. Beh, qua non sono proprio tanto felici d'errore. Questo non l'avevo mai visto in vita mia, il negozio degli M&M's a Piccadilly. Ecco, qua c'è ancora più gente di quanta ce n'era davanti il Big Ben. E c'è questa piccola Chinatown dietro Piccadilly, dietro Leicester Square. È praticamente più di mezz'ora che cammino completamente a caso, senza vloggare e guardarmi intorno perché non c'è nulla di che, perché siamo nella zona nord-ovest da Piccadilly verso Hyde Park, nel quartiere Mayfair. È pieno di gente, cioè fanno solo shopping qua. C'è mucho de sky e soltanto negozi. Tasteful blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't. Oh, finalmente ragazzi, dopo aver passato una bruttissima zona piena di... Siamo entrati a Hyde Park, il parco più grande di Londra, ma a parte il bellissimo cielo immenso che c'è, ma quanto è grande questo parco, giganti. Adesso vado uno di quelli sdrai simili a quelli di Brno che erano in piazza, però non in parco. Infatti nel frattempo ho iniziato a gocciolare anche. Sì, vabbè ragazzi, dai, non ci credo. C'è il tipo che sta scappando dietro di me che mi ha chiesto i soldi perché bisogna pagare per entrare in sto parco. Ma che cazzo di discorso è? Ah no, si paga tanto, veramente tanto per stare seduti su sti cazzo di sdrai. Ma va a cagare, va. Approfitto allora di questo momento sotto la pioggerellina a Hyde Park per parlare di un argomento. Allora, ho visto che intanto comunque i ragazzi inglesi a livello generale, diciamo, non è il canone di bellezza più bello che ci sia. E soprattutto ho notato qui negli UK una grandissima vastità di gente sovrappeso. E questo mi va a ricordare quello che si dice dell'America riguardanti i fast food. E anche qui ne ho trovati veramente tanti. Effettivamente in altri paesi non avevo visto. Qui ci sono veramente tante persone, ma soprattutto donne e ragazze che soffrono di obesità e sovrappeso, e non è assolutamente una bella cosa. 5 hours later. Ore 21:30, guardate il cielo sopra, cioè è ancora chiaro e siamo a neanche metà maggio, ragazzi. Comunque la zona dove alloggio è proprio losca, c'è un silenzio clamoroso, ma una cosa che ho sentito anche stamattina è che nei sottoscala ci sono le persone che abitano nelle case e qua fumano un sacco. Proprio veramente strange, molto strange sta zona. Ragazzi, ho girato perché di fianco al supermercato che sono andato stamattina c'erano due volanti che stavano facendo un arresto, un po' di gente, c'era un po' di gente losca là. È pieno di gente che fuma marijuana qua e si sente, comunque se lo sento io in zona penso che lo sentono anche gli sbirri. Tesco Express, un altro però, pasta col tonno e verdure, meno di 3 euro, sono tipo 285 grammi. Questo è uno stile di vita, quello che vi sto trasmettendo io, ragazzi, è uno stile di vita di un vero viaggio low cost, non quelli... Voglio fare un viaggio low cost. Dopo spendo molto di roba, le sky, in bevare, questo e quello. Certo, ognuno fa quello che vuole nella propria vita, ci mancherebbe altro. Ma allora non dire come fare un viaggio low cost. Questo è uno stile di vita low cost, ragazzi, e a me piace, lo adoro. Il bello di questo stile adesso sta nel crearsi un'avventura per cercare un posto dove mangiare, se no tu ti ammagni in piedi mentre te vai avanti così. Vabbè, io mi sono rotto i coglioni a aspettare, io mi siedo col culo qua e mangio qua. Il low cost è anche sapersi adattare a qualsiasi situazione, è uno stile di vita, ragazzi. Allora qua, stesso luogo, pasta finita, eccola qua, da 250 ml, portata dall'Italia, tascabile, ci sta benissimo e la riempite sempre. Buona, gratis, ancora meglio. Questa sera, ragazzi, volevo farvi vedere quello che abbiamo visto questa mattina di sera, ma sono davanti al Big Ben e non c'è un cazzo di nessuno qua. Non c'è proprio più nessuno. Guardate, è vuoto qua. What the fuck, come mai? Ragazzi, si è fatta mezzanotte passata. Ora altri 2 km a piedi e con oggi siamo in totale a 26. Abbiamo già superato il primo giorno che era 25. Ci vediamo domani. Signori, buongiorno e benvenuti in questa nuova giornata di merda a Londra. Oggi diluvia e ho tipo più strada di tutti gli altri giorni da fare. Gli altri giorni abbiamo fatto 25 km a piedi, oggi tutto il giorno così. Bene! Sì, ma che tempo del cazzo però. Una banana, 8 panini col cioccolato e mezzo litro di latte e caffè, 3 euro. E poi chiedetemi perché non vado al bar. Buono questo pane, ne ho altri 7.
È veramente assurdo questo tempo. Aveva smesso di piovere per tipo un quarto d'ora, 20 minuti appena uscito dal supermercato, e adesso è ricominciato da poco, anche più forte. Stiamo lasciando il quartiere di Westminster, stiamo attraversando il ponte sul Tamigi e ci dirigiamo verso il quartiere di là, che si chiama così perché non lo so. Così si risparmia anche sull'acqua. Guarda come piove e guarda come piove e Londra. Perché nel Regno Unito piove così tanto? Dovete sapere che la corrente calda del mare Atlantico che circonda la Gran Bretagna mitiga il clima apportando maggiore umidità nell'aria. E siccome la Gran Bretagna non è in una buona posizione geografica ed ha una latitudine compresa tra i 50 e 60 gradi nord, l'umidità dell'aria sale, si condensa, riempiendo queste nuvole di questa umidità che diventano goccioline liquide. Inoltre è sempre legato alla posizione geografica, qui il sole scalda veramente poco, per questo qua piove sempre, c'è un tempo di merda. Museo diluvia. Va, entriamo. Museo della guerra imperiale, Imperial War Museum. Se ne approfitta per andare in bagno e riempire l'acqua gratis. Questo lo reputo un museo interessante da far vedere a chiunque. Rappresenta quello che è stata la nostra vera storia. Questi sono i musei importanti, come dinosauri, guerra, eccetera. Mi ha fatto comunque molto piacere entrare, oltre a essere stato gratis, perché sono riuscito a vedere tutto ciò che io ho sempre visto nei videogiochi dal vivo. Facevano vedere tutto quanto riguardante la prima e la seconda guerra mondiale: armi, aerei distrutti, bombe, effetti dei bombardamenti, mitragliatrici leggere, mitragliette, fucili d'assalto, macchine d'epoca. C'era veramente di tutto e di più. Bellissimo, andateci. Ragazzi, il mercato metropolitano non è un mercato, ma sono solo ristoranti da skate, quindi insalata mista con il pollo e le forchette cucchiaio gratis, 3 sterline e 80. Questo è low cost, non esistono ristoranti o cazzate varie, bisogna essere low cost dalla testa ai piedi. Low cost è uno stile di vita. Siamo arrivati finalmente, ragazzi, a Tower Bridge, uno dei monumenti più iconici di tutta Londra. Questo c'è anche il ponte elevatorio, è stato presente in tantissimissimi film e si può anche andare sopra le torri, costa tipo 15 sterline e ovviamente non si va. Ah, eccolo qua il parchetto dove si mettono tutti quanti. Là in mezzo al paltan, mannaggia a me. Guarda che bella netta st'acqua, è praticamente del colore del corneo di Saunara. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Tutto quel complesso lì sotto il Tower Bridge invece è il castello di Londra. Una quarantina di euro entrare, c'è una grandissima fila. Sembra veramente un bel castello, ma non provo troppo interesse per vederlo. Troppo turistico, troppa gente e massa skate. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. Bambini, siamo sotto lo Sky Garden e proviamo ad andare sopra perché il sito non funziona. Bisognerebbe prendere il biglietto gratis da lì, prenotarlo con l'anticipo, ma non va. Sì, vabbè, va a cagare, va. Cioè praticamente ha detto che chi non ha il biglietto non può entrare. E vabbè, ma il sito non funziona, gli ho fatto vedere e mi fa che bisogna prenotare tipo con 3 settimane di anticipo. Per quello non funzionava. E comunque questa è la zona della città di Londra. Comunque è impressionante quanti barboni ci siano dappertutto, ragazzi. È veramente piena di senza tetto questa città. E andiamo a vedere una delle ultime attrazioni che mi sono segnato, anzi la cattedrale di St. Paul, che anche lì comunque non si entra perché costa 40 euro, ragazzi. Costano veramente una follia le attrazioni qua, l'entrata, mentre i musei sono gratis. Non capisco questa cosa. Beh, priva di colori, però gigante, veramente bellissima da fuori, perché dentro col cazzo che ci entro, 40 euro non li do manco morto. Noi ci vediamo domani, che domani ho prenotato l'ultima tappa di questa big city. Signori, buongiorno dal mio ultimo giorno a Londra. Non vedevo l'ora di lasciare quel pub ostello. Mamma mia, che esperienza di merda. Ieri sera è arrivata una che era nel letto sotto di me, che puzza, che sapeva proprio da cane bagnato su a marzo, che schifo. Quando tornerò in Italia comunque sarò un po' confusionato dalla direzione delle strade, corsia a destra, corsia a sinistra, e mi hanno spiegato sì il perché qua si guida nella corsia di sinistra. Praticamente una volta quando si andava a cavallo si teneva il cavallo meglio con la mano sinistra a fare perché con la mano destra avevi la spada o il fucile o l'arma che dovevi combattere, e quindi per questo si è tenuta la corsia di sinistra. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life and
Ore 10:30, Buckingham Palace. Vediamo se riusciamo a imbroccare il cambio della guardia. Arrivi là, guarda che bei che sei questi. Sono le 11:10, non è iniziato nessunissimo cambio della guardia. Prima sono passati i cavalli in mezzo e io ho un appuntamento al British perché se non vado a quell'ora sto fuori. Venendo da Green Park di Buckingham Palace, passando per Piccadilly, prima di arrivare al British si passa per il quartiere Soho. Veramente bello, non c'è mezzo supermercato, non c'è mezza roba economica, è molto colorato, molto bello veramente. Questa zona è piena di centri massaggi thailandesi. What? Tirando le somme, comunque Londra finora è l'unica città in cui non sono andato al ristorante, ma neanche fast food, niente, costa troppo. Addirittura a Berlino, che comunque è cara, ho trovato dentro i supermercati cose che ti puoi fare le porzioni tipo piatto da ristorante, costava poco. Qua neanche quello, qui in centro ci sono solo posti, supermercati piccolini dove prendi il minimo indispensabile e basta. Ah no, foto. Ah ok. Io non capisco perché non si possono fare foto qua. Ragazzi, qua comunque ti rompono tutti i coglioni, ti dicono vuoi fare la donazione, fai la donazione. No, io sono qua solo perché è gratis e anche perché non me ne ciao un cazzo di musei. Non sono nemmeno in hype di vederlo, quello che ero in hype l'ho già visto. Beh, si inizia subito con gli egiziani, la mia parte di storia preferita, dove sono stato in Egitto. Passate a vedere quella serie se non l'avete vista. E qui, oltre a tantissime teste di posti che sono stato, ci dovrebbe essere uno dei busti di Ramses II. Ah, la Ramses. Questa è stata presa dal tempio di Karnak. Nasi tutti quanti rotti. La porta dell'aldilà. Beh, diciamo che la cosa più guardata da tutti, già subito dentro la parte egiziana, è la stella di Rosetta, che è questo pezzo di coso qua scritto in geroglifico, demotico e greco, che ha consentito di tradurre geroglifici che erano stati dimenticati per millenni. Cultura greca. Sapete che devo ancora... Beh, penso che quando guarderete questo video sarò già stato in Grecia, ma non ad Atene nella cultura greca, ma in un'isola in vacanza. Quindi mi manca ancora da vedere sta cosa qua greca, ma voglio andare a vedere in Grecia qua. Diciamo è un vedere e non vedere quello che vedi nei musei, lo reputo. Tipo questa è una cosa da vedere, tipo i marmi di Panettone, una roba del genere. Posso dire che i greci avevano due coglioni enormi? Sono grandissimi sta cazzo di statue. Aereo qua ragazzi, sto qua è devastante, è super esotico. Non so mai se un giorno andrò per di là. Quella statua si chiama Hoa Akananaia. Era stata regalata circa nel 1868 dagli abitanti dell'isola di Pasqua alla regina Victoria, che ha deciso di portarla qua nel British Museum. Si trova nell'isola di Rapa Nui, ovvero anche detta l'isola di Pasqua, e bellissima, è strabella, è iconica questa cosa qua nel mondo, perché gli animotosi ci hanno fatto anche il cartone nell'isola di Pasqua, bellissimo. Esotico! Io voglio andare in questi posti esotici qua dove c'è sta roba qua, perché sono strafighi, sono bellissimi rispetto alla roba solita europea. Questo Africa, Oceania è figo, esotico. Beh sì, i greci avevano di gran coglioni, gli africani ancora di più, Ragazzi, abbiamo dato un'occhiata veloce alla zona giapponese, c'erano per la maggior parte quadri che non mi interessano. Andiamo fuori che ho fame, devo mangiare e so di morire del caldo. Ragazzi, mi sento veramente scombussolato, sto andando alla mia ultima tappa di questo tour a Londra. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing. È una figata St. James's Park, è tranquillissimo, c'è un gran silenzio, è pieno di oche, anatre, papere dappertutto, anche in mezzo al prato. L'unica pecca è che fanno ancora pagare quei lettini là. Guarda uno scoiattolo là. Poi è vietato da mangiare gli osei come in Oman. Perché? Non capisco. Signori, spero che questa avventura a Londra vi sia piaciuta e fatemi sapere nei commenti se anche voi sareste stati così tirchi come me. So che qualcuno di voi che guarda i video comunque apprezza e ama questo stile super low cost. Ricordatevi, low cost è uno stile di vita da non sottovalutare, ragazzi. Noi ci vediamo settimana prossima con un'altra tappa di questa nazione, no spoiler però. Like e iscrizione se non l'avete ancora fatto e come sempre un saluto, baci e abbracci e spuaci. Ciao! A new plan, rearranging my life and